E la nebbia fitta ha tamponato il camion. Ha rallentato, abbiamo rallentato tutti e lui no. Le 8 passate da pochi minuti, autostrada A31, nebbia fitta, visibilità sui 20 metri, 2 tamponamenti in direzione sud e si scatena il caos. Alla fine il bilancio sarà pesantissimo, un morto, 5 feriti, 35 veicoli coinvolti, 7 incidenti. Il più grave poco dopo le 8:15 sullo svincolo A4 a 31, quando una Renault Escape che si sta immettendo sulla Valdastico piomba su un mezzo pesante incolonnato. Per il conducente, un veronese di 48 anni, non ci sarà nulla da fare. Difficili anche le operazioni di soccorso. In autostrada arrivano gli agenti della polizia stradale, diverse ambulanze del SUEM 118 e i vigili del fuoco che lavorano con le cesoie in questo incidente pochi chilometri dopo lo svincolo in direzione nord per liberare l'autista di quest'auto finita sotto la parte posteriore del camion. Squadre arrivano da Vicenza e da Schio. I soccorritori si muovono con difficoltà tra le decine di veicoli intrappolati. Una nebbia fittissima, raccontano i testimoni. Era fitta, fitta, fitta. Lei da dove stava arrivando? Da Barbarano. È stata tutta così, tutto il tratto della 31. Sì, sì, all'incirca sì. Andava, veniva, più o meno, c'era nebbia sempre, fitta. Nel frattempo l'autostrada 31 viene chiusa e lo resterà fino alle 13, quando le carreggiate sono state riaperte in direzione nord e sud. Una mattinata difficile per tutta la viabilità della zona est della città, con lunghe code e rallentamenti.